Il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Buongiorno dalla redazione del TG di Radio Libertà in collaborazione con il sussidiario.tv. È lunedì 2 marzo 2026. Medio Oriente, guerra regionale contro l'Iran. 555 morti. Raid sul Libano e Teheran, basi occidentali colpite. L'agenzia atomica avverte sul rischio di possibili emissioni radiologiche. Terrorismo, allerta in Occidente dopo la sparatoria negli Stati Uniti con possibili legami islamisti. Roma, auto in fuga uccide una famiglia. Sicurezza urbana e tutela delle divise al centro del dibattito. Energia, tensione sui mercati per la crisi nel Golfo. Scontro con Bruxelles sull'accordo Mercosur. Dal Vaticano, l'appello del Papa contro la spirale della violenza. In Parlamento, settimana chiave su sicurezza, energia e federalismo. Inizia il nostro telegiornale. Guerra regionale contro l'Iran. Raid sul Libano e Iran, 555 morti e allarme nucleare. Il conflitto in Medio Oriente entra in una fase ancora più critica. Israele intensifica i raid sul Libano, 31 morti e 149 feriti, secondo Beirut. Hezbollah rivendica attacchi in risposta all'uccisione della guida suprema iraniana. L'IDF richiama 100.000 riservisti e prosegue la campagna contro obiettivi strategici in Iran. Teheran risponde su scala regionale, con missili e droni contro Israele e installazioni occidentali nel Golfo. In Kuwait precipitano caccia statunitensi durante le operazioni difensive. Un drone colpisce la base britannica di Akrotiri a Cipro. Attacchi e intercettazioni segnalati anche in Bahrain e Iraq. La Mezzaluna Rossa iraniana parla di 555 morti dall'inizio dei raid. Preoccupa il fronte nucleare. Il direttore dell'Agenzia internazionale per l'energia atomica, Rafael Grossi, avverte del rischio di possibili emissioni radiologiche dai siti colpiti, pur senza anomalie registrate oltre confine. L'impatto è immediato anche in Europa. La Francia si dice pronta a contribuire alla difesa dei paesi del Golfo, mentre il vertice UE, previsto a Cipro, viene rinviato dopo l'attacco con drone alla base britannica. Il conflitto non è più circoscritto, coinvolge più paesi, infrastrutture strategiche e introduce un rischio che va oltre la dimensione militare. Terrorismo, stragi in Texas. Pista islamista sotto esame. Negli Stati Uniti una sparatoria riaccende l'allarme terrorismo. Il sospettato indossava simboli riconducibili all'estremismo islamico. Gli investigatori parlano di possibile radicalizzazione. Le autorità federali rafforzano le misure di sicurezza. Anche in Europa cresce il monitoraggio delle reti jihadiste e dei canali di propaganda. Il rischio è che l'escalation medio orientale produca effetti anche sul fronte interno occidentale. Roma, auto in fuga uccide una famiglia. Sicurezza urbana al centro tragedia nella capitale. Un'auto in fuga dopo un inseguimento provoca un incidente mortale. Muoiono padre, madre e figlio. Il caso riapre il dibattito su pene per chi scappa ai controlli e tutela operativa delle forze dell'ordine. Chi sbaglia paga, chi rischia la vita in divisa merita rispetto. Sicurezza e certezza della pena tornano centrali nel confronto politico. Petrolio e bollette. L'Italia osserva il contraccolpo. La tensione nel Golfo si riflette immediatamente sui mercati energetici. Con Hormuz sotto pressione, petrolio e gas reagiscono a rialzo. Il rischio è un nuovo impatto su famiglie e imprese italiane. Il governo monitora la situazione. Autonomia energetica e stabilità dei prezzi tornano priorità strategiche. UE Mercosur. La Lega contro Bruxelles. La Commissione europea accelera sull'applicazione provvisoria dell'accordo UE-Mercosur. La Lega parla di forzatura e di penalizzazione per agricoltori e produttori italiani. Il nodo è la reciprocità degli standard ambientali e produttivi.
Per il Carroccio è una battaglia di sovranità economica e difesa del Made in Italy. Il Papa. Fermare la spirale. Appello alla responsabilità. Durante l'Angelus, il Papa esprime profonda preoccupazione per quanto accade in Medio Oriente. Fermare la spirale della violenza prima che diventi una voragine irreparabile. Un richiamo alla responsabilità morale e alla diplomazia in una fase di forte instabilità internazionale. Parlamento. Sicurezza, energia e autonomia. Settimana decisiva a Montecitorio. In aula il decreto sicurezza. In calendario anche il decreto energia e il dossier federalismo fiscale. Per la maggioranza sono le risposte politiche a una fase internazionale delicata. Ordine pubblico, tutela delle imprese, autonomia dei territori. Il confronto entra nel vivo. Radio Libertà, in collaborazione con Il Sussidiario TV, presenta gli approfondimenti di oggi. Hormuz e rischio globale. Petrolio ed equilibrio strategico. La guerra contro l'Iran ha un centro militare ma un impatto economico globale. Lo stretto di Hormuz, da cui passa circa un quinto del petrolio mondiale, resta il punto più sensibile. Su insussidiario.net Albert Bozzo parla di escalation destabilizzante e avverte che un blocco prolungato farebbe tremare mercati e borse. Gli Stati Uniti non hanno annunciato l'uso delle riserve strategiche, ma Arabia Saudita ed Emirati non possono permettersi un'interruzione duratura delle esportazioni. Per l'Italia il dossier è immediato: sicurezza energetica e stabilità dei prezzi. La guerra si combatte anche sul terreno dell'energia. Il Papa e la spirale. La guerra e la parola politica. Mentre le cancellerie discutono di deterrenza, dal Vaticano arriva un linguaggio diverso. Il Papa parla di dialogo ragionevole, autentico e responsabile. Su ilsussidiario.net Renato Farina scrive che l'unica parola davvero politica è quella del Papa. Il rischio, sottolinea l'analisi, è pensare che l'eliminazione di un leader chiuda automaticamente la crisi. Senza responsabilità morale, l'escalation può diventare incontrollabile. Mercosur e sovranità. Agricoltura e competitività. L'accordo UE-Mercosur riaccende il confronto tra Bruxelles e chi teme un danno al settore primario. Su ilsussidiario.net Arturo Illia parla di forzatura e di concorrenza potenzialmente squilibrata. Il nodo è la reciprocità degli standard produttivi. La Lega ribadisce la difesa degli agricoltori italiani e del Made in Italy. In gioco c'è la tenuta di una filiera strategica nazionale. Il dopo Khamenei. Incognite nel mondo islamico. La morte della guida suprema non chiude la crisi iraniana. Domenico Bilotti su ilsussidiario.net avverte che il dopo non è automatico. Il sistema iraniano è strutturato per reggere anche a scosse violente. Il rischio è tra irrigidimento interno e instabilità regionale. Il Medio Oriente ha già mostrato quanto siano fragili gli equilibri dopo un cambio di regime. Il telegiornale di oggi termina qui. Grazie per l'attenzione e appuntamento a domani, sempre alla stessa ora. Avete ascoltato il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario.